Inizio la preparazione sistemando dei mucchietti di nutella distanziati tra di loro. Trasferisco in freezer e lascio solidificare. Nel frattempo sistemo i pirottini di carta nella teglia per muffin. In una ciotola metto tutti gli ingredienti liquidi e quindi aggiungo 3 uova medie a temperatura ambiente, 100 ml di olio di semi e 125 g di yogurt. Io andrò a utilizzare quella alla vaniglia, ma si può tranquillamente utilizzare un gusto a piacimento. Mescolo per pochi secondi con la frusta. In una terrina capiente verso 220 g di farina 00 aggiungo 140 g di zucchero e mezza bustina di lievito per dolci, mescolo con la frusta per pochi secondi, quindi aggiungo alle polveri il composto liquido, mescolo il tutto con la frusta evitando la formazione di grumi, ottengo un impasto omogeneo e liscio. Verso il composto ottenuto per riempire circa metà del pirottino, quindi posiziono al centro il pezzettino di Nutella ormai solidificato. Non spingo verso il basso, altrimenti risulterà sul fondo. Copro con l'altro impasto per ricoprire il cioccolato. Trasferisco la teglia in forno già caldo e statico e lascio cuocere a 190 gradi per circa 25 minuti. Una volta cotti i muffin lascio intiepidire prima di servire con spargo di zucchero a velo. Soffici, ripieni e super golosi, con un solo morso si scopre l'interno, super cremoso e super goloso. Ed ecco, miei carissimi amici, i muffin cuori di Nutella. Chi resiste ad un cuore scioglievole di Nutella? Io no, di certo.